La livella sarebbe quello strumento che usino i muratori per livellare i muri. Dunque, ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuna le da fa che sta crianza, ognuna ha da tre chi sto pazziere. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il logolo marmori e si vicenze. Stanno mi è capitata un'avventura, dopo di aver compiuto il triste omaggio, madonna e se ci pensi che ho paura, ma poi facete un'anima e coraggio. Un fatto è questo, statevi a sentire. S'avvicinava allora dalla chiusura, io e Toma Toma stava per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovico e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del trentuno. Ostemme che ha corona in coppa tutta, sotto una croce fatta i lambatine, tre mazzeroso, con una lista a lutte, cannele, cannellotte e sei lupine. Proprio attaccata, a tomba di sto signore, c'è stevena da tomba piccerella, abbandonata senza manca un fiore, per segni solamente una crocella. E in coppa croce appena si leggeva, esposito il Gennaro nel turbino, guardando la coppina mi faceva, stuporte senza manca una lumina. Questa era la vita che a me pensava, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Sto povero marone si aspettava che pure al lato mondo era paziente. Mentre fantasticavo sto pensiero si era già fatto quasi mezzanotte, ero un manetto in chiuso, prigioniere, morto e paura, annanzi ai cannellotti. Tutto a un tratto che veca lontano, dove ombra avvicinarsi a parte mia, pensai sto fatta a me ma pare strana, sto mi scitato, dorme, o è fantasia? Ata che fantasia, ero Marchese, co tuba, a caramella e coppa strana, chi l'ha da presa a questo brutto arnese, tutto fatendo e con una scopa a mano. E chi li certamente non ce n'ha? Ho morto il povero, l'ho scopato io. In testo fatti non ci vedi chiare, sono morto a se ne dire neanche stavura. Ma, potevano stare a me, qua sulle palme, quando Marchese soffermai e botte, sa vota, e tomo, tomo, calmo, calmo, dicette a Don Gennari, giovanotto, vorrei sapere da voi, vile carogna, con quale ardire come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e vassi rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava, sì, inumata, ma seppellite nella spazzatura. Ancora oltre, sopportare non posso la vostra vicinanza, puzzolente, fa dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, io non l'avessi fatto, questo duort, mia moglie è stata a fare sta fassaria, io che potevo fare, io ero morto. Se io fosse vivo, vorrei contente, pigliasse la casciulilla che qua tossa e proprio voi, in questo momento, me ne trasessero in dena da fosse. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglia alla violenza. Fammi a brevi, piglia a sta violenza, a verità Marchese mi sono scucciato e ti sentì, e si perde la pacienza e mi scordo che sono morto e sono ammazzato. Ma chi ti grida adesso? Non ho Dio. C'ha dinto un po' capito che si mi vuole, mortesi tu e mortesi oppure io, ognuno come nata è tale e quale. Lurito porco, come ti permetti paragonarti a me che ebbe i Natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidio a principi reali? Tu qua Natale, Pasqua e Epifania, tu puoi mettere in cavo in da cervella che stai malata ancora in fantasia. A morto, sai che lei, è una livella, un re, un magistrato, un grand'om. Tra seno sto cancello ha fatto punta che ha perso tutta la vita e pure un'om. Tu non ti hai fatto ancora che sto cancello. Perciò, stai massandì, non fuori stiva, sopportami vicino, che ti importa. Sti pagliacciati fanno sole e vive, noi siamo serie, appartenemmo a morte. Porca miseria.